Al semaforo 10, 5, 4, 3, 2, 1, 100 alla chiesetta, destra veloce, lunga condosso, 30, destra 4, tieni centro, per sinistra 4, e destra 4 che scende al muro, 50, destra 4 veloce, bravo, tieni centro, 400, piena, al buco, al buco, sinistra 4, taglia molto, così, 100, vai, 100, destra 4 che scende, e 100 sconnessi, sinistra 4 per destra 4, 50, vai, sfiora sinistra, per destra 4 che scende, e pivio, destra 1, eccolo il pivio, eccolo, bravissimo, 200, forza, alla casa, sinistra 4 meno, per destra 4 che apre, destra 4 che apre, 50, al muro, sinistra 3, eccola, 50 sconnessi, e allo specchio, destra 5, 50 che scendono, e sinistra 4 meno sconnessa, vai, 200, attenzione, pivio in sinistra 1, adesso, bravissimo, 100, destra 5 sconnessa, tutta veloce, 100, al palo, destra 5, per sinistra 5, è tutta sporca qua, eh, 50, 50 sconnessi, sinistra veloce, sporca, per destra veloce, sporca, 50, sinistra 5, molto sporca, è al vuoto, tieni in centro e non mollare, e stacca per destra 2, molto sporca, taglia e scivola, sfiora sinistra, e 50, sinistra 3, chiude, fine sporca, 50, destra 2, molto sporca, vai, 20, sfiora a destra, e 50, sinistra 2, sporca, vai che ci passi, a rail, attenzione, destra 2, sporca, taglia, 50, al ponte, tieni centro, e 30, attenzione, destra 1, sporca, guarda le traiettorie, bravissimo, bravissimo, 50, così, sinistra 5, per destra 5, per sinistra 5 ancora, e 50, a rail, a rail, destra 5, per sinistra 5, veloce, vai, pieno, 100, alla casa, sinistra 6, per destra 6, tieni giù, 300, e stacca forte tra i due rossi, per sinistra 2, adesso, 50, destra 3, e attenzione, vivio sinistra 2, stai a destra, così, sinistra 2, bravissimo, 50, sinistra 5, velocissima, 50, sinistra 4, e 50, alle serre, destra 5, per sinistra 5, per sinistra 5, veloce, e attenzione, 100, scicanni, ingresso destro, fumo, arrottato coio, e roberto, porca troia, vai, destra 5, alla casa, sfiora sinistra, 100, al palo in cemento, destra 5, meno, per sinistra 5, è questa, 100, destra 5, sinistra 5, 100, allo specchio, destra 4, per sinistra 4, veloce, 100, 100, oh, 100, destra 5, non mollare, vai, no, che sa 4, destra 5, non mollare, 100, al pivio, destra 1, 50, sinistra 4, al vuoto, sfiora sinistra, sfiora sinistra, per destra 4, che sale, 100, al muro giallo, destra 5, tieni centro, convinto, 100, sinistra 5, e 200, al muro di fronte, stacca forte, per sinistra 3, occhio, 20, destra 3, ma dove sta? Così, destra 3, per destra 3 ancora, apre 100, destra 5, lunga, e 100, alla madonnina, sfiora destra, con dosso pieno, non mollare, per sinistra 5, che sfiora, bravissimo, destra, 200, al dosso, non mollare, stacca per shikan, ingresso destro, adesso, stacca per shikan, ingresso destro, bravissimo, così, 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 al dosso, stai sinistra, e non mollare, 200 pieni, e all'ingresso, sinistra 1, per destra 1, molto sporca, bravissimo, bravissimo, adesso sì, sfiora sinistra, 100 pieni, bravissimo, al dosso, vai bene, non mollare, 50, sinistra 1, pivio, molto sporco, convinto, convinto, 400 pieni, vai, così, ritarda fine, destra 5, per sinistra 5 e meno, ritarda fine, destra 5, per sinistra 5 e meno, e 50, destra 2, pivio, sale, 100, ritarda destra 3, tieni centro, e 50, destra 4, velocissima, così, così, 50, ritarda, per sinistra 4, con dosso, sinistra 4, con dosso, 50, dosso dritto, non mollare, bravissimo, 200 pieni, vai, così, sinistra 5, e 30, al vuoto, tieni centro, per sinistra 5, e 50, destra 5, non mollare, così, bravo, destra 5, non mollare, 100 che scendono, sinistra 4, chiude 2, alla madonnina, bravissimo, 20, destra 1, che sale, attenzione, semiasse, 200 pieni, così, bravissimo, destra 5, non mollare, 50, ritarda, destra 3 e 50, sinistra 3 sporca, per destra 3 veloce, sfiora sinistra, sfiora sinistra, 100, sconnessi, a rosso, sinistra 1, scivola, che è questa, 20, sinistra 2, per destra 2, convinto, sfiora sinistra, per destra 3 veloce, palla interna, 50, vai pieno, 50, destra 4, e 50, ritarda, sinistra 4, lunga, gira e non mollare, per destra 4, per destra 4, che sfiora, attenzione, allo specchio, destra 3, e subito, sinistra 2, sale, convinto, bravissimo, 100, al vuoto, vai pieno, 50, allo specchio, ritarda, destra 5, non mollare, 50, destra 5, scende, convinto, 100, sconnessi, sinistra 5, lunga, dopo lo specchio, attenzione, attenzione, sinistra 2, bivio, dopo lo specchio, il bivio, sinistra 2, 100, convinto, così, scicando, ingresso sinistro, non ti preoccupare, così, bravissimo, dopo lo specchio, non mollare, vai pieno al dosso, 50, dopo lo specchio, al secondo dosso, tieni centro, e sfiora sinistra, per destra 3, 50, sinistra 3, velocissima, e 50, destra 1, bivio, balla interna, 50 che scendono, sinistra 5, 50, al palo, sinistra 3, per destra 4, così, per destra 4, e 50, al vuoto, perfetto, bravissimo, bravissimo, convinto, bravissimo.